Prego il Presidente nazionale dell'Associazione Vigili del Fuoco, accompagnato dal Comandante Bascià, per recitare la preghiera del Vigile del Fuoco. Il Dio che illumini i cieli e colmi gli abissi, arda nei nostri petti perpetua la fiamma del sacrificio, fa più ardente della fiamma il sangue che scorre nelle vene, vermiglio come un canto di vittoria. Quando la sirena urla per le vie della città, ascolta il palpito dei nostri cuori votati alla rinuncia. Quando a gara con le aquile verso di te saliamo, ci sorregga la tua mano piagata. Quando l'incendio irresistibile avvampa, bruci il male che s'annida nelle case degli uomini, non la ricchezza che accresce la potenza della patria. Signore, siamo i portatori della tua croce e il rischio è il nostro pane quotidiano, un giorno senza rischio e non vissuto, perché per noi credenti la morte è vita, è luce. Nel furore delle acque, nel terrore dei crolli, nell'inferno dei roghi. La nostra vita è il fuoco, la nostra fede è Dio. Per Santa Barbara Martire, così sia.